Eccoci qua, bentornati sul mio canale, grazie per le molte visite che ci fate sempre. Il canale sta crescendo, è cresciuto negli ultimi tempi tantissimo, ne sono contento, ne sono orgoglioso e vi ringrazio per tutti i commenti. I commenti vostri sono molto importanti perché mi danno, diciamo, modo di capire come la pensate e mi dà modo anche magari di dialogare con voi, no? Perché rispondo ai commenti e di conseguenza cioè, abbiamo un rapporto un pochettino. Ecco, io vorrei che questo canale non fosse soltanto un canale YouTube come tanti altri, ma fosse un qualcosa, io voglio vederlo e lo vedo come una sorta di stanza, di posto in cui possiamo tranquillamente dialogare. Io vi racconto alcune cose mie, vi racconto alcune cose dalla pratica, la mia esperienza, sono più di 40 anni che pratico, di conseguenza di esperienza in questo senso ce n'ho. Da tanti anni aiuto le persone a praticare, a capire il buddismo, a capire il Sutra del Loto e la pratica di Nichiren. In tanti anni questo canale è veramente diventato il canale numero uno per quanto riguarda il buddismo e il buddismo di Nichiren. Oggi volevo raccontarti una cosa mia, no? Chi segue il canale lo sa che tendo sempre a parlare per esperienza diretta, per esperienza personale, non parlo di altre cose, no? Sono sempre, cerco sempre di raccontarti come è avvenuta con me una cosa, come l'ho vissuta, come la vivo e anche perché credo che questo sia una cosa molto importante per le persone, no? Perché sentono il cuore, vedono l'esperienza. L'esperienza di cui ti voglio parlare è stato, molti di voi sanno che io ho avuto un grave problema di salute, ho avuto un arresto cardiaco, sono stato sedato per dei mesi e tutto questo ha creato dei problemi, no? Fortunatamente non ha creato problemi al cervello, anche se sono stato in cura da uno psicologo e non ha creato problemi fisici, anche se stando dei mesi senza muovermi e tutto, poi riuscire a camminare per me è stato veramente una cosa molto molto dura. La cosa che ho vissuto è che quando mi sono svegliato, che Laura mi ha detto che cosa mi era successo, io non avevo nessuna memoria, quindi non mi ricordavo nemmeno come si leggeva l'orologio e non sapevo nemmeno che cosa fosse un cellulare. Quindi ecco, mi sono svegliato così, cioè, con la mia mente bianca, quindi è stato uno shock non indifferente, ma piano piano i dottori hanno visto, ho avuto una ripresa, pare, a detta loro, incredibile, e tutto si è sistemato, tutto si è messo a posto da solo e io di questo ringrazio il Buddha, ringrazio perché con questa esperienza adesso so che quello che sto portando avanti è una cosa giusta, è una cosa amata dalle divinità, diremmo, e mi è stata data la possibilità di continuare di portare avanti quello che sto portando. La mia esperienza, il camminare, ecco, parliamo di questo. Per me camminare era diventato un qualcosa, cioè non avevo più la muscolatura delle gambe,
camminare per me era diventato un serio problema, non riuscivo a muovermi, no? E dovevo piano piano riprendere, dovevo piano piano cominciare a muovere i primi passi, no? E muovere i primi passi, sai, col trabattello è stato anche lì un'esperienza, anche perché non avendo le muscolature delle gambe, non avevo equilibrio, di conseguenza era un grosso problema, no? Ho cominciato a camminare con il trabattello sul corridoio dell'ospedale e piano piano ho dovuto riprendere tutto, come se non l'avessi mai fatto, perché guarda che non so se ti è mai successo, spero di no, ma è stata un'esperienza allucinante perché tu senti di star bene, no? Però c'è una parte del tuo corpo che non risponde, fa quello che vuole. E tu devi piano piano accettare questa cosa. Ecco perché ti voglio parlare di questo. Ti voglio parlare di questo perché questo mi ha insegnato innanzitutto accettare che nel mio corpo c'era qualcosa che non funzionava e accettarla significava darmi la possibilità di migliorare, darmi la possibilità di andare oltre, darmi la possibilità di ritornare. Perché credimi, all'inizio, quando mi sono svegliato, che vedevo che non avevo muscoli, non avevo forza, non riuscivo a muovermi e tutto, poi sapendo che Laura mi ha raccontato che cosa era successo, sai, arresto cardiaco, sono stato morto 12 minuti, voglio dire, cioè, dici, ma il mio cervello chissà, il mio corpo chissà, ma adesso come rimarrò? Adesso non posso muovermi, cosa farò? Hai capito? È stato uno shock davvero incredibile, uno shock che mi ha aiutato. E lì tutta la mia esperienza nel buddismo ha giocato un ruolo fondamentale perché se la mia mente fosse andata dietro a se stessa sarebbe stato veramente un grande problema, no? Un grande problema perché non riuscire a camminare e dover camminare significa che non avevo equilibrio. E quindi come stavo in piedi? C'avevo il trabattello che lo mettevo così, ci andavo avanti, no? Ma le gambe dopo 3 passi sembravano di marmo, cioè sembravano che non stessi facendo qualcosa che davvero le mie gambe non accettavano. E lì ho imparato un'altra cosa che te ne voglio parlare, un'altra cosa che spesso noi non consideriamo. Questa cosa è la lentezza. Noi facciamo delle vite dove siamo di corsa in tutto, siamo sempre di corsa, costantemente di corsa. Qualsiasi cosa che facciamo noi la facciamo velocemente, no? E quello che mi è successo a me mi ha detto guarda che velocemente te ne stai a letto, no? E velocemente non puoi fare niente. No? La lentezza mi ha aiutato innanzitutto a comprendere che cosa stava avvenendo dentro di me, che questo è molto importante, accettare quello che stavo vivendo e piano piano dialogare col mio corpo, piano piano dire al mio corpo, ok, sento che c'è qualcosa che non va, no? Siamo insieme, mettiamoci
lavoriamo assieme, come possiamo fare, no? E questa è una grossa esperienza buddista, credimi, perché il mettersi in gioco, il parlare, il dialogare, il cercare di comprendere l'altro, e in questo caso me stesso, è stato davvero una grande pratica, credimi, una grande pratica. Ho cominciato a camminare come camminavo prima, no? Cioè io quando camminavo volevo camminare come camminavo prima, solo che prima, ora era ora. Come camminavo prima andavo a finire per terra, come minimo, no? Come camminavo prima non riuscivo nemmeno a stare in piedi. E allora come si cammina? È lì il problema, no? Poi ho visto all'ospedale, all'ospedale ne vedi tante, vedi e conosci delle persone che hanno avuto un'esperienza davvero incredibile. Io ne ho conosciute diverse, siamo diventati anche amici, abbiamo parlato della vita anche, no? E insomma, senti delle esperienze che ti lasciano veramente un po' così, no? Poi ho visto una donna anziana che camminava anche lei col trabatello, no? Ci siamo incontrati nel corridoio, avevamo tutti e due il trabatello. Lei mi ha guardato, mi ha sorriso e mi ha detto piano piano, piano piano, un passo alla volta, ritorni. Ma piano piano, ricordati questo, no? E io l'ho ringraziato, no? Gli ho detto grazie, grazie. Poi tra me dicevo, ma perché questa mi viene lì vicino e mi dice piano piano, no? Non riuscivo a capire, no? Ma proseguendo, ho pensato, piano piano, proviamoci un po'. Cosa vuol dire? Ho cominciato a mettere un piede dopo l'altro, ad una lentezza incredibile. Che cosa è avvenuto? È avvenuto che mi sono reso conto che dopo un po' avevo fatto un bel pezzo di strada. Prima per fare quel pezzo di strada arrivavo in fondo lì che avevo le gambe che erano di marmo, cioè mi dovevo appoggiare al muro, cioè stavo malissimo. Invece ero riuscito ad arrivare lì, avevo le gambe sì dure, no? Però innanzitutto avevo camminato e c'ero arrivato lì. E questo mi ha fatto pensare a quello che mi aveva detto quella donna, piano piano. Io andando piano piano, un passettino alla volta, ero riuscito ad arrivare lì, cosa che prima non ce la facevo. Quindi ho detto, aspetta un attimo, forse il trick è questo, no? La lentezza. Comincia a fare tutto molto lentamente. E lì è cambiata la mia vita. Perché da quel momento in poi ogni cosa che facevo era mm, la facevo in maniera molto lenta. Mi muovevo come se fossi un robot, no? M- Molto lento. Ma il mio muovermi lentamente mi permetteva di fare tutto quello che volevo fare, no? Anche allungare un braccio e prendere qualcosa sul comodino. Prima diventava una cosa che insomma dovevo stare attento. Invece, pensare, mi muovo così e ci arrivo, mi permetteva di fare tutto quello che avrei voluto fare, che prima facevo, che adesso non riuscivo più a fare, mi permetteva di farlo. Allora, tutto
È cominciato da lì. Da lì in poi ogni giorno camminavo molto lentamente. In una settimana sono arrivato in fondo al corridoio, ma capisci che cosa vuol dire? Non riuscire a camminare e arrivare in fondo al corridoio, io non so se ti rendi conto di che cosa ti sto dicendo, no? Sono arrivato in fondo al corridoio, poi dal fondo del corridoio ritornavo indietro, è una cosa incredibile. Quando arrivavo a letto mi sembrava che avessi fatto le 1000 miglia, perché le 1000 miglia, però l'avevo fatto, avevo camminato. Questa esperienza mi ha insegnato come noi, mi ha fatto ragionare, mi ha fatto pensare su come noi viviamo la nostra vita. Noi viviamo la nostra vita sempre di corsa. Tu guarda la pratica. Se sono degli anni che fai la pratica, quasi automaticamente la fai molto velocemente. Perché questo ti dice, sono 10 anni che faccio la pratica, allora la so fare, no? Prova a metterti davanti all'altare pensando a questa mia esperienza. Prova a metterti davanti all'altare, cominciare a fare la pratica come se non fosse capace più a parlare. Comincia a fare la pratica molto lentamente. E la prima cosa che ti accorgi è che quando la fai così, la stai davvero facendo, perché quei suoni risuonano in te. E allora quella pratica diventa parte di te. Allora quella pratica diventi te. Se tu fai Niji Se Jun Jun Sammai Anjo Niki, senti che la cosa è di petto. Sei tu lì davanti al Gonjun che stai cantando il Sutra del Loto. Che meraviglia. Sei lì. Le vibrazioni del tuo corpo ti ricoprano. Senti vibrare la tua voce nel petto e queste vibrazioni sono date dal Sutra del Loto. Pensa che meraviglia. Quando fai Daimoku, non fare Daimoku come l'hai sempre fatto, molto velocemente, prova a farlo più lento. E sentirai il Daimoku che ti pompa nel cuore. Sentirai le vibrazioni del Daimoku nel tuo corpo. E il Daimoku si espanderà in ogni angolo del tuo corpo. E alla fine ti renderai conto che sei molto più soddisfatto, appagato. Ho fatto la pratica. Ho cantato il Sutra del Loto, perché molto spesso quando uno è tanto che pratica, si mette lì, fa il gonfio, ma non pensa che sta cantando il Sutra del Loto, non pensa che sta facendo Daimoku, no? La maggior parte di voi lo fa per avere questo, per avere quell'altro, questo è una follia che ti porterà a smettere di praticare, te l'assicuro. O lo capirai o smetterai, stai certo di quello che ti dico. Cerca di fare Daimoku facendo Daimoku, ascoltando la tua voce, ascoltando quelle vibrazioni. Ascoltare la tua voce ti permette di amplificarla. Amplificandola, amplificandola e si espande in tutto il tuo essere, in tutto il tuo corpo. E finalmente potrai dire che hai fatto
la pratica. Capisci? Ricorda questo che ti ho detto, perché io ti ho raccontato una mia esperienza, una grande esperienza, un'esperienza che mi ha aiutato tantissimo, un'esperienza che porto avanti ancora adesso. Guarda, ogni cosa che faccio la faccio molto lentamente e il farlo molto lentamente mi fa provare il gusto di quello che faccio. Se leggo un libro, ho il gusto di leggere il libro, no? Se guardo un qualcosa, ho il gusto di quella cosa. Vivere è questo. Godere la vita è questo. No? E, spesso non ci pensiamo. Facciamo tutto così, perché pensiamo che la vita sia eterna, perché pensiamo che tutto ci sia dovuto, però non è così. La mia esperienza mi ha insegnato che non è così. Quindi quello che ti voglio dire è questo. Mm, ascolta quello che ti ho detto e fai tua questa esperienza e vedrai che ti aiuterà tantissimo. Mi raccomando, abbonatevi perché gli abbonati hanno delle grosse cose in più, hanno dei file audio, degli iscritti, hanno tantissime cose in più che sono mie considerazioni, miei pensieri, è come se parlassimo a tu per tu, hai capito? Gli abbonati sono cresciuti molto anche per questo, no? Pensaci seriamente, perché magari a te costa veramente zero, ma veramente ti può dare una mano a vivere e a vivere meglio. E poi quando uno vive meglio le cose vanno meglio. Iscrivetevi al canale e condividete questi video con i vostri amici. Ciao a tutti, pace e illuminazione.